Varitab rappresenta l'evoluzione dei pastiglioni di cloro a lunga durata per la manutenzione della propria piscina. Varitab è la prima pastiglia che consente di disinfettare contemporaneamente il filtro a sabbia e l'acqua della piscina. Ormai è finita l'era dei trattamenti che richiedono più prodotti. Con Varitab si otterrà un'acqua cristallina e pura in un solo gesto. Le due fasi di Varitab agiscono separatamente e in modo mirato. Lo strato bianco di Varitab assicura una disinfezione continuata della piscina grazie al cloro a lento scioglimento. Contiene altresì un chiarificante e un anticalcare. La piscina sarà un vero piacere! La fase blu di Varitab si scioglie in alcuni minuti. Un cloro a rapido scioglimento si diffonde nella vasca e garantisce una clorazione d'urto per eliminare i batteri. Ma l'unicità di Varitab risiede nel fatto che disinfetta contemporaneamente anche il filtro a sabbia. Anche le impurità più sottili, non eliminate con i lavaggi abituali del filtro, non gli resistono. Si ha la garanzia di un filtro sempre efficiente e di un'acqua di qualità eccellente. Con Varitab di Virol trattate il filtro ad ogni dosaggio. L'acqua viene liberata dai batteri, dalle incrostazioni e resta pura e limpida per 10 giorni, in modo da potersela godere al massimo. Con Varitab sarete più felici in piscina!